Mentre il dibattito politico in Trentino si accende attorno al caso della diga del Vanoi, con discussioni in Consiglio provinciale alimentate dall'accelerazione data al progetto negli ultimi mesi, nella pedemontana vicentina si spinge perché il bacino da 33 milioni di metri cubi d'acqua diventi al più presto realtà. La crisi idrica degli ultimi anni ha fatto alzare l'asticella dell'attenzione e ora il sostegno alla realizzazione dell'invaso arriva anche dai consigli comunali. A Romano Dezzelino è all'ordine del giorno del Consiglio straordinario di lunedì prossimo, 3 luglio. È una cosa che ci interessa da vicino per due punti. Per prima cosa riguarda una richiesta che ci è pervenuta dal Consorzio Brenta proprio riguardo della gestione dell'acqua. Ci sono stati importanti problemi di siccità in questi ultimi anni e quella che è la tendenza climatica per il futuro non ci rasserena, di conseguenza è arrivato il momento di impegnarsi tutti, quindi tutti i comuni che fanno parte di quest'area. Dall'altro canto il comune di Romano, assieme ai comuni di Pove e Mussolente, nella zona pedecollinare ha un problema che riguarda l'assenza del sistema di irrigazione. Insomma, il territorio bassanese confida di avere presto la banca d'acqua del Vanoi, ma teme di trovare un ostacolo difficile da superare, ovvero il Trentino. Per Bontorin serve una regia sovraregionale. Se ogni regione comincia a mettere dei paletti, e lo vediamo ad esempio con la Valdastico Nord, con tutto quello che riguarda la viabilità, non si arriva da nessuna parte. Serve una regia nazionale, serve che su questo intervengano tutti quelli che sono gli attori che ne hanno la competenza, di conseguenza si parla dal Parlamento in su per portare avanti progettazioni che sono per noi molto importanti.